Regular viewers will know Andrea, my cameraman. His family live in Faenza. Every Christmas, his parents Daniela and Stefano make a very special pastry-covered pasta dish called pasticcio di cappelletti. It takes all day to make, and it is Andrea's grandmother's recipe. Buongiorno, sono Daniela. Mia mamma. E io Stefano. Mio babbo. Oggi vi cucineremo il pasticcio di cappelletti, un piatto tipicamente faentino della nostra famiglia qui a Faenza. Perfetto. Daniela starts by making the filling for the cappelletti. She sautés a mixture of chicken breast, pork loin and sausage in a little butter. Adesso togliamo dal tegamino la carne con una ramina, cercando di evitare il grasso della salsiccia, cioè di eliminarlo completamente. She uses a mezzaluna to dice the meat finely. La carne qui per il ripieno dei cappelletti è praticamente raffreddata, quindi possiamo aggiungere il formaggio San Pietro. While it cools down, Stefano adds a local cheese called Castel San Pietro. This is a fresh, soft cow's milk cheese. Daniela blitzes it with some mortadella and then mixes in 3 eggs. Allora, adesso aggiungo 3 uova. Abbondante parmigiano. She adds about 100 grams of Parmigiano Reggiano and scrapes in some nutmeg. Ulteriormente, e poi il sale non gliel'ho messo però. She then blitzes the meat and cheeses together. Stefano meanwhile is prepping the meat ragu. He chops up an onion, celery stick and a carrot. Qui abbiamo messo la carne che è macinata, sia di bove che di maiale, poi c'è della salsiccia, circa 400 grammi, qui abbiamo il soffritto macinato anche, e adesso aggiungiamo i fegatini di pollo già passati con la mezzaluna. The family have relatives in Puglia who keep them supplied with olive oil. The veggies need to soften before Stefano fries and then breaks up the minced meat. He's using a good mix of meats, including chicken livers, for extra richness. Allora, normalmente il ragù lo faccio io, appunto. Lei fa i cappelletti in toto, cioè Li faccio io. prepara il ripieno, Faccio la sfoglia. fa la sfoglia, poi naturalmente siamo insieme al momento di chiudere i cappelletti. Già tritati. He stirs in the chicken livers, watched carefully by Daniela. She pours in 2 cans of whole peeled tomatoes and crumbles in a stock cube. Aggiungiamo un po' d'acqua. The ragu has to simmer with 2 tomato cans of water for a couple of hours. Stefano is in charge of stirring. Il ragù va rimescolato di tanto in tanto durante la cottura. While it cooks, the couple make the pasta dough. Daniela is using around 300 grams of 00 flour and a sprinkling of maize flour. This is to make a more yellow dough. The maize contains no gluten. Questo strumento qui fondamentale dei miei nonni, che serve per pulire il tagliere ogni tanto, Che si chiama? in dialetto razza matra. She makes a flour well and cracks in 3 eggs.
She scrambles them with a fork before drawing in the flour. E a questo punto, se aggiungo altra farina, scelgo quella di mais. While she kneads the dough, Stefano tells us about the origins of this dish. Devi sapere che molto tempo fa qui a Faenza c'era una pasticceria Rustichelli che era famosa per le paste, soprattutto le meringhe, ma faceva anche di questi piccoli pasticcetti di cappelletti di cui i miei e anch'io andavamo matti. Per cui mia madre è riuscita a farsi dire come facevano e da allora, cioè più di 50 anni fa, ha incominciato a fare questo pasticcio praticamente quasi sempre per Natale o per Santo Stefano. Poi lei purtroppo, come succede ai viventi, se n'è andata e da allora, cioè dall'inizio degli anni 2000, ho incominciato a farlo io, con la sua collaborazione naturalmente. The dough has to rest, covered for at least 30 minutes. Daniela uses her pasta roller to make strips of dough. She stamps pasta circles using a 6 cm cookie cutter. Con mettere il ripieno nei tondi che ha fatto Daniela. Stefano is in charge of placing a teaspoon of the filling onto each circle. Daniela folds the pasta in half, creating a semicircle. She pinches the edges together and pulls the straight edge around her forefinger to bring the corners together. The curved edge should stay upright so the result looks like a little hat. Dunque, il pasticcio di cappelletti di solito viene fatto il giorno di Natale per essere mangiato il giorno di Santo Stefano, quando la famiglia di solito è tutta riunita con i vari parenti, chi è a Parigi, chi è a Verona, chi è a Vieste in Puglia, di solito vengono. Quest'anno saremo un po' meno, ma comunque sarà lo stesso. The couple are making these especially for the pasticcio. Normally they make enough leftovers from eating them in brodo or stock on Christmas Day. Ecco, poi si mettono tutti ordinatamente lì nel vassoio. Questo vassoio è pieno, saranno una cinquantina, 48-50. Lo porto di là perché là non c'è il fuoco, è più fresco, e lo copro con un tovagliolo perché stiano più freschi. The ragu has now reduced. Mettiamo nel ragù una bella dose di marsala. And Stefano adds a splash of masala. The next step is to make a béchamel sauce. Daniela uses equal quantities of butter and flour to make a roux and then adds whole milk. She wants a thick sauce. Stick blenders are a great way to get rid of any lumps. She tastes for seasoning and adds some nutmeg. Ci vuole del sale, perché si deve sentire nella béchamel il sapore della noce moscata. Stefano rolls out a block of short-bought short crust pastry, or pasta frolla in Italian. Abbastanza sottile, ma non troppo, in modo che rimanga una bella crosta attorno ai cappelletti. Dobbiamo incorporare la buccia d'arancio grattugiata. Questo dà un aroma del tutto particolare. He makes it his own by adding orange zest. He wants it thin, but not really thin like pasta, as it has to be sturdy enough to keep the filling inside. He lines a deep-sided pan with the pastry. Ok. Adesso vedi che è completamente foderato il tegame.
Daniela crumbles a stock cube into the pasta water and Stefano scrapes the cappelletti into the pan. Once they're just cooked, which takes about 5 minutes, Stefano mixes the drained cappelletti with the ragu. He places the mixture into the pan so it's about half full. He sprinkles over some Parmigiano and Daniela dollops in some béchamel sauce. Buono. They repeat this layer so the pan is full. Adesso Stefano covers the pasta with a pastry lid and decorates it. He spoons over a little beaten yolk. Adesso mettiamo qua. The pasticcio cooks in a moderate 180 degrees Celsius oven for around an hour. Sì. Pesa sempre di più. Ecco il pasticcio che finalmente mangeremo questa sera. Buon appetito! Buon appetito! Grazie altrettanto. The responsibility of the first slice goes to Andrea's brother. E questo è il primo capitolo. Madonna, è il primo capitolo. The family usually eat this on Boxing Day, Stefano's birthday. Allora, Cin, Salute! Complimenti! Al pasticcio! Pasticcio! Buon Natale! Buon Natale! Buon Natale Martino! Ah Martino, poverino! Francesco is our taste tester. Andrea is too busy filming. Tutto bene? Buonissimo. Mamma mia, non ci si ferma. Stati promossi. Non è né salato né insipido, Buonissimo. né cotto né bruciato, tutto bene. Oh, e per me ne resta? No. Non si sa. Sì, dai. Dai, Non lo so. buon Ce n'è ancora appetito. Però vieni adesso. Buon appetito tutti! And come back next week when we're in Sardinia to meet 92-year-old Giulia, who makes malaredos with artichokes.